Lasciano ancora senza parole le immagini della rissa tra ragazzini avvenuta giovedì alla stazione degli autobus di Castelfranco, subito dopo l'uscita di scuola. Pugni diretti al volto e calci alla schiena anche quando il ragazzo era già a terra. Violenza che ha destato l'attenzione dei cittadini, ma anche della politica, presenti a presidiare con un sit-in nell'area della nota Piazzetta Rossa al gruppo di Fratelli d'Italia dalle 12 alle 14, orario in cui durante il giorno si riscontra maggior movimento. Dare un segnale di presenza per questo che è comunque un luogo centrale della città, vissuto da molti cittadini, da molti residenti, da molti commercianti, e dare un segnale di sensibilizzazione significa portare un messaggio a queste persone, dire noi ci siamo. Stanchi i residenti e commercianti del quadrilatero adiacente alle fermate dei bus che lamentano via vai continui a tutte le ore del giorno e della notte, complice anche uno shop aperto 24 ore su 24 dove sono soliti trovarsi ragazzi più o meno giovani. Un buco nero della Piazzetta Rossa, come lo hanno chiamato i proprietari dei locali circostanti, che denunciano anche il traffico di droga. Situazione quella della piazza che potrebbe migliorare una volta spostato, come già previsto, il terminal dei bus alla stazione dei treni. Ci auguriamo che qua la situazione in via Podgora, in Piazzetta Rossa, come comunemente è chiamata, si possa risolvere. Il rischio che il problema lo spostiamo da Piazzetta Rossa al nuovo terminal delle Corriere è un problema reale. Spostamento del terminal che l'amministrazione si augura possa terminare alla fine del mandato. Intanto il sit-in di Fratelli d'Italia nella piazza ha voluto dare un primo segnale alla città che il gruppo vorrebbe portare avanti con cadenza fissa. Creare quella situazione anche di tranquillità, di presenza, che poi può rilanciare altri tipi di avvenimenti, di situazioni magari di altre associazioni, di presenze per vivere questo posto. Una presenza che potrebbe allontanare i traffici di sostanze stupefacenti da quella zona. È di venerdì pomeriggio, infatti, il sequestro da parte dell'unità cinofila della polizia locale di un modesto quantitativo di hashish trovato addosso a uno dei due giovani fermati dagli agenti proprio nella Piazzetta Rossa. Non ultimo il sequestro di altre dosi di sostanza stupefacente e di un bilancino di cui è stato trovato in possesso un giovane di Viedelago fermato dalla polizia locale ad un posto di blocco a Treville. Proseguono intanto le indagini dei carabinieri per identificare i giovani responsabili del pestaggio avvenuto giovedì, cerchio che si sta stringendo e che dovrebbe chiudersi nei prossimi giorni.